Benvenuti e bentornati al nostro appuntamento settimanale di Visite in Pillole. Spero voi siate pronti per la nostra visita di oggi. Siamo al nord, siamo sul Mar Mediterraneo e andiamo alla scoperta di Acco. Acco, o nota anche in italiano come Acri o San Giovanni d'Acri, si estende su un basso promontorio all'estremità settentrionale della baia di Acri, a 152 km nord-ovest da Gerusalemme. La città fu a lungo considerata un punto chiave per il controllo del territorio, data la sua posizione dominante sulla costa, laddove si congiunge con la valle di Esdralon. Nata come una città-stato cananea, Acco cambiò molte volte nei secoli. Prima venne ricostruita da Tolomeo II, che le diede il nome di Tolemaide nel 261 a.C. Poi entrò nella storia biblica con la rivolta dei Maccabei e successivamente con la conquista romana passò sotto la provincia di Siria e fu chiamata Colonia Giulii Caesaris. Tra il secondo e il terzo secolo si stabilì ad Acco una comunità cristiana, mentre solo alcuni secoli dopo, nel 638, arrivò la conquista arabo-omayyade, che ricominciò a far riferimento alla città con il suo nome di origine, Acco, o meglio in arabo Acca. La sconfitta, inflitta dal Saladino agli eserciti crociati presso i Corni di Atti nel 1187, fece cadere la città, che venne riconquistata poi da Riccardo Cuor di Leone nel 1191. Da quel momento essa divenne la capitale del regno crociato per un intero secolo. In particolare i Cavalieri di San Giovanni edificarono una grande chiesa dedicata al santo e la città prese il nome di San Giovanni d'Acri. Alla fine del 1700 il pascià turco Ahmed al-Jazar, chiamato anche il Macellaio, riportò la città al suo splendore, costruendo terme, mercati e una bellissima moschea. Fu sempre lui a far costruire le mura contro cui si accanì invano Napoleone per ben 53 giorni durante la sua campagna d'Egitto nel 1799. L'UNESCO ha dichiarato la città vecchia di Acco sito patrimonio dell'umanità, non solo perché conserva ancora i resti dei periodi più importanti per la sua storia, ma perché i suoi vicoli e le sue mura sono il simbolo del perfetto risultato di una commistione di popoli e di culture.